ancora molto presto. Voglio prepararmi con cura per l'ultima volta. Lentamente. Lentamente. Non volevi fare tutto molto lentamente? No. No, amore mio, per favore. Io ti prometto. Ti prometto. Che non dimenticherai mai il tuo ultimo spettacolo. Gabriel, amore mio, ci staranno aspettando per la cena. Gabriel, andiamo, amore mio. E va bene, come vuoi tu. Tesoro! Tesoro, ora basta! Andiamo, che cosa penseranno di noi? Dobbiamo alzarci! Dici davvero? Andiamo! È terribilmente tardi, muoviti! Gabriel, ma non mi ascolti quando parlo. Amore mio. Io ti voglio solo aiutare a vestirti. E dopo faremo una passeggiata per i cani. Ti prego, Gabriel. Sotto la luce delle stelle. E dopo torneremo quando tutti già stanno dormendo e ceneremo al lume di candela. Ma adesso ti voglio, amore mio. Gabriel, amore mio. Ti desidero. Gabriel! Non farmi il solletico, basta! Basta! Andremo. Ragazzi, siete svegli? Ragazzi! Ti occorre qualcosa, Gaetana?
Io? Beh, a dire la verità non mi occorre assolutamente niente, no? Volevo solo sapere se venivate a mangiare. Non è che io voglia essere invadente, ma il fatto è che la mia piccola Milagros... Hai visto, Catriel, che corpicino minuto a quella creaturina? No, hai visto, eh? Quel corpicino, dici? Certo che l'ho visto, Kitana, e ti assicuro che non potrebbe essere più delizioso. Sì, sì. Beh, non era questo che volevo dire. Allora che volevi dire, Kitana? Volevo semplicemente sapere se venivate a mangiare. Prima andiamo a fare una bella passeggiata, così a Milagros verrà un po' di appetito. A fare una passeggiata? Ah, che bella idea, che bella idea, una passeggiata. A volte fa proprio molto bene. Ah, sì. Altro che se è una buona idea, soprattutto per i nostri scopi. Potremmo catturarli quando saranno soli. Perché hai paura? Ti sembra una cosa insolita da parte mia, vero? È insolita. È incredibile. Sei sempre stato il più coraggioso. Sì, e il più intraprendente. Forse. E vuoi sapere perché? Perché una volta io non avevo niente di veramente importante da perdere. Ma adesso sì. Adesso ho tanta paura. Ho paura che tu smetta di amarmi, che ti stanchi di me. Questa non si chiama paura. No. Si chiama amore. Dobbiamo entrare in azione solamente quando saremo a pochi metri da loro, non prima. Siamo in quattro e non possiamo fallire. Però dobbiamo agire con prudenza. So che quell'indio è un tipo agguerrito ed è anche molto forte. Dobbiamo coglierlo di sorpresa perché non possa reagire. Tu va da quella parte, tu di là e tu di là. Sai una cosa, amore mio? Cosa? Voglio addormentarmi ogni sera tenendoti stretta fra le mie braccia, ascoltando la tua voce che mi parla di dolci sogni, di figli, di un futuro sereno. La sola idea di poterti perdere nuovamente mi terrorizza. No, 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 no. Non pensare a queste cose. Non adesso. Non adesso che siamo insieme. Lo sai, amore, voglio assaporare questi momenti come assaporerei l'acqua fresca di una sorgente dopo una lunga cavalcata. Quando il sole è appena spuntato. Perché è così che comincia la nostra vita. Come un'alba che prelude a un giorno radioso. Dio. Voglio dimenticare il passato. E tutte quelle cose che un tempo ci separarono. E pensare solamente a quello che ci unisce, al nostro amore. E anche a quella terra che sta per accoglierci. E tutti i braccianti faranno una gran festa alla loro bella padrona. E lo spirito di quella terra finalmente ritroverà la gioia e l'allegria che sembrava aver perduto. E saremo felici. Sì, per sempre. Thank you.
Catriel. Lo sai che questa sarà la prima volta in tutta la mia vita che... che potrò finalmente dire di avere una vera casa. E sarò tanto felice insieme a te. Lo sai che mi piacciono molto i fiori, sì, vero? Ho sempre pensato che fosse bello coltivarne. E adesso potrò farlo. Ne pianterò tantissimi. E io ti aiuterò. Ti giuro. Ti giuro, amore, che ti proteggerò a costo della mia stessa vita. Nessuno turberà più la nostra felicità. Né il nostro amore. Né la nostra terra. Niente.